Figli si nasce, genitori si diventa. È questo il titolo del corso di formazione promosso dal Lions Quest International, che ha visto la partecipazione di una ventina di genitori di Casale di Scodosia, cui obiettivo è di migliorare il dialogo in famiglia fra generazioni contigue. Gli incontri, organizzati da Patrizia Lorenzetto, si sono svolti presso la scuola primaria Guglielmo Marconi di Casale. 2 giorni di attività, guidata dal professor Giacomo Pratissoli, che ha sviluppato il programma di sviluppo di intelligenza emotiva Lions Quest, ormai collaudato e praticato in oltre 40 paesi del mondo. Un'altra tematica potrebbe essere: Padri e madri hanno sperimentato numerose modalità di approccio con i loro figli per favorire il dialogo, la reciproca comprensione, allo scopo di aiutarli a crescere come persone e come cittadini consapevoli. Teoria e pratica si sono avvicendate in 1 o 2 giorni coinvolgente, al termine della quale i partecipanti hanno espresso la loro soddisfazione. spero, mi auguro, però mi pare me l'abbiano dimostrato, che portano a casa che con la mente arrivi fino a un certo punto. Se vuoi entrare in relazione con tuo figlio, se vuoi entrare in relazione col senso della vita, devi andare oltre. Abbiamo pensato che avere questa opportunità per i genitori fosse una grande opportunità che arricchisce un territorio che generalmente ha poche proposte di tipo formativo ed educativo, e inserirlo con i genitori e fra i genitori avrebbe potuto essere anche un motivo per condividere l'esperienza degli adulti genitori con gli amici, appunto colleghi genitori, per creare anche una dimensione collettiva di questo veramente sentirsi persone oltre che alle funzioni che noi rivestiamo, ritrovare noi stessi per poter essere migliori verso gli altri. Questa è stata la grande, scommessa che abbiamo voluto spendere con la nostra scuola. Noi come scuola e i genitori nel loro ruolo appunto genitoriale portiamo avanti l'idea di una scuola come comunità, in questo crediamo fermamente e questi genitori oggi ce l'hanno dimostrato e ce l'hanno confermato, quindi credo che il valore primo di questo progetto e dell'attività che si è svolta in questi 2 giorni sia quella di confermare la collaborazione tra scuola e famiglia nella costruzione di un dialogo educativo positivo centrato sul perno che sono i nostri alunni, quei bambini che ogni giorno ci chiedono la grande scommessa di essere educatori, sia noi come insegnanti sia i genitori appunto nel loro ruolo, e quindi credo che abbiamo raccolto una bella scommessa, ma sono certa che porteremo anche a casa un bel risultato. Io e la mia collega abbiamo frequentato il corso promosso dai Lions nel 2014 e subito dopo rientrate, prese da questo grande entusiasmo e convinte della validità di questo viaggio meraviglioso, abbiamo cercato di applicarlo nel più breve tempo possibile, convinte che rispondesse al meglio ai bisogni dei nostri alunni. Patrizia ha già detto praticamente tutto, io posso solo dire che i bambini hanno partecipato con entusiasmo a questa iniziativa da subito e che più passava il tempo più erano loro a chiederci di fare questo progetto in classe, quindi vuol dire che anche per loro è stata un'esperienza bellissima che noi continueremo assolutamente. Il corso l'ho fatto soprattutto per cercare di creare un gruppo in questo paese, un gruppo di genitori forte, motivato e che si renda conto che è il momento di mettersi in gioco per i nostri figli, per noi, per il territorio, e credo che al di là delle competenze che siamo riusciti a acquisire per l'educazione dei figli, quello anche che rimarrà ai genitori che hanno partecipato sia il gruppo e
il senso di collaborazione e di familiarità che si è creato. Io mi auguro che riusciremo a trasmettere questo agli altri genitori, che riusciremo a coinvolgerli e a avere un gruppo sempre più numeroso per il bene nostro, del territorio e dei nostri figli soprattutto. Soddisfazione particolare è stata espressa anche dal dottore Terenzio Zanini, editore di pianuranews.tv e presidente del Lions Club Badia Polesine Adige Po, che ha favorito l'iniziativa. Devo dire che sono onorato in qualità di presidente del Lions Club Badia Adige Po di aver tenuto a battesimo questo percorso formativo Lion Quest per genitori. È un modo efficace per dare un contributo alla crescita morale e civile della nostra comunità. È un modo col quale le persone possono diventare più consapevoli nel loro ruolo genitoriale e trasmettere ai propri figli la capacità di costruire relazioni positive. E nel costruire le relazioni positive si crea quel principio di armonia per il quale tutto il territorio, la comunità territoriale nel suo insieme, ne avrà giovamento. Il Lion Quest agisce su motivazioni profonde che hanno un carattere universale e può essere applicato a qualsiasi individuo che frequenti la superficie di questo pianeta. Sono fermamente convinto che è uno strumento efficace che merita di essere diffuso ed è per questo motivo che ci proponiamo di eseguire una verifica dell'efficacia nell'applicazione di queste metodologie che sono state trasmesse ai genitori insieme con gli insegnanti, e l'auspicio è che possa nascere un club satellite che si dedichi esclusivamente o in maniera prioritaria alla diffusione di questa metodologia che fa crescere le persone nel loro essere profondo e migliora la capacità di costruire relazioni. Dalle relazioni positive nasce l'armonia. Il programma Lions Quest comprende 4 progetti: progetto adolescenza per gli insegnanti di scuola primaria, progetto per crescere per gli insegnanti di scuola secondaria, progetto genitori e progetto sport destinato agli educatori ed agli allenatori sportivi. Quest'ultimo progetto è stato perfezionato dall'associazione Lions Quest Italia Onlus ed è ora applicato in tutte le regioni italiane. Il programma Lions Quest, coordinato in ambito nazionale da Maria Cristina Palma, ha ottenuto il riconoscimento del MIUR Veneto come attività di formazione scolastica. Dico solo di partecipare, di fidarsi, che la fiducia era anche un argomento che abbiamo trattato durante il corso. Io dico di fidarsi e di provare.